No, però secondo me a un certo punto devono smettere con le canzoni estive, non è che possono andare... Sì, ho detto una presa per il culo. Se fossero onesti, questi cantanti dovrebbero rifare la versione settembrina che parla del rientro dall'estate. Uno Insomma. è bello lì fermo in tangenziale e sente. Oggi il paradiso per noi finisce qua, lo dice chi ritorna nella sua città. Arriverà l'inverno, la sciarpetta e il ghiaccio, col campionato che quest'anno chiude a maggio. Fotoricordo di ogni bel momento, ma è su Instagram il divertimento. Sulle strade intasate, lasciate ogni speranza se tornate. E spiate la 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 la. Di dove siete? Non vi muovete, se siete in coda ci restate. O quello che invece si ricorda della sua vacanza, no? Adesso è a Voghera e si ricorda quando è stato a Formentera. Sì, si mette a piangere però. a quel Era punto. a Formentera. In vacanza non rientriamo prima delle 3. A Ibiza, Formentera, pure a Saint-Tropez. Mi divertivo un casino ma capivo che mi mancava qualche cosa, tu lo sai cos'è. Il bidet. Il bidet. Il bidet. Il bidet. Perché mi devo ricordare che ormai della mia bronzatura c'è soltanto il lontano ricordo. E io tutto il culo che mi sono fatto... Tu cosa? Che sarei stato al mare 5 minuti. Vabbè, però 5 minuti per me sono stati un sacrificio e adesso guarda un po' già. Ed è sparito tutto quanto il bel colorito. Sembravo Carlo Conti ma mi son sbiadito. Mi guardo allo specchio e non sono figo. E poi, secondo me, cioè, sull'estate dovrebbero anche mettere delle regolamentazioni, perché non è possibile lasciare la gente che faccia delle abboffate, si mangi la qualunque e poi si pente a settembre. Io sono una di quelle che si pente a settembre, sono qua che mi pento e mi dolgo. No, perché non c'è una regola. Hai presente sfondarsi di cibo la sera? Intendo ogni sera. Hai presente bistecche, le torte e Nutelle? Quelle non le smaltisci mai più. Tutto il giorno che faccio, un po' dormo, un po' mangio. Dice dopo l'espresso, l'amare concesso finché non sono un catorcio. La grappa ai frutti di bosco, che gradi ne farà 100. Ogni sera una festa, si abbassa la cresta, la bilancia alla testa. Siamo i nemici degli specchi, di chi non sta nel pantano. Se non si chiudono i cancetti, stiamo in mutande ancora un po'. Ma tu ti mangi anche le ossa. Ti mangi anche la lisca e le cernie che non ho. Che bello, no? Dalle Baleari alla Brianza. Sì, c'è un attimino un momento di sfasamento, almeno. Gli uffici riaprono, i capi stressano. Sei finito dritto in bagno e speri non ti scoprano. Colleghi giovani, discorsi vecchi, toglieteli di torno che se no li faccio a pezzi. Intanto cerco un Malox dell'acqua naturale. Da qualche ora e sono solo, via di sole, quasi mi impicco e non ci penso più, e faccio a schiaffi per 2 ore con un vecchio le prendo, come se fossero in tre, e oh. Estate. Estate di merda
chi ringraziate, certamente questa estate. Beh, però dai, così secondo me hanno un senso. Così sì, Dai. così alla fine.